consigliere regionale ha presentato un'interrogazione. L'attività umana che tu faccia comporta. Non fai un pode falar sentado. Vamos para cá então. Senhora Nofé. Não, aqui nessa cidade. Perché Volpini ci sono più o meno 1600 persone. Per tutta l'Italia. Volpini sono più o meno 1600. E qui a Tarquinia penso essa sia. Sì, allora sentiamo un attimo così, sento un attimo Moreira. Gentili telespettatori, buongiorno. Storie ai confini della memoria o ancora presenti sulla pelle di coloro che sono ancora vivi. Storie legate alla Seconda Guerra Mondiale che vengono tramandate per non dimenticare a coloro che guerre, fortunatamente da allora, non hanno mai conosciuto. Alle città di Pistoia, Pisa e Tarquinia è stata attribuita e consegnata l'onorificenza all'ordine al merito giudiziario militare da parte del Tribunale Superiore Militare brasiliano per aver prestato supporto durante la Seconda Guerra Mondiale in modo incontestabile alla forza di spedizione brasiliana e ai tribunali della giustizia militare che operarono in Italia. Così è affermato nelle motivazioni del riconoscimento. Le amministrazioni comunali delle rispettive città hanno accolto nel corso di distinte cerimonie la delegazione sudamericana composta dall'ambasciatore del Brasile in Italia, Ricardo Neiva Tavares, da 4 giudici, uno dei quali civile, e da 3 ufficiali del più alto grado di ciascuna delle forze armate del Brasile, Marina, Esercito e Aeronautica. Stiamo trasmettendo la cerimonia integrale in versione bilingue, portoghese e italiano, che si è svolta a Tarquinia, nella sede del Palazzo Comunale, per mantenere viva la memoria dei soldati dell'esercito brasiliano che lottarono e si immolarono per la libertà dell'essere umano. L'aeroporto militare di Tarquinia, durante la Seconda Guerra Mondiale, fu sede del primo gruppo caccia e della forza di spedizione brasiliana. 350 uomini, tra cui 48 piloti, che lottarono e che in alcuni casi diedero la vita per gli ideali di libertà e giustizia.
A chi si è sacrificato per gli altri e per una nazione che non era la propria, dobbiamo un ringraziamento pieno e non di maniera, così è stato sottolineato da molti, perché rappresenta un esempio nobile e forse irraggiungibile. Nelle immagini che la regia sta mettendo in onda, nell'attesa che abbia inizio la commemorazione, abbiamo visto e stiamo vedendo alcuni momenti relativi alla visita effettuata al vecchio aeroporto militare Amerigo Sostegni, dove è stata depositata una corona di fiori per ricordare i militari brasiliani che tra il 1944 e il 1945 furono di stanza appunto a Tarquinia. Tra le immagini anche quelle relative ad una mostra appositamente allestita per l'occasione dal comune di Tarquinia per il coordinamento della dottoressa Anna Maria Pirozzi nella sala degli stemmi con documenti, fotografie e cimeli di quegli anni. D'altronde il Brasile, come pazientemente ricostruito anche recentemente in un articolo dell'editore Andrea Giannasi, pagò enormemente la sua scelta di partecipare al conflitto. Estromesso dalle trattative per i risarcimenti di guerra, dovette pagare interamente il prestito di guerra che gli Stati Uniti avevano accordato a Vargas nel 1942. L'ultima rata dei 361 milioni di dollari giunti in Sud America fu pagata il 1 luglio 1954. Il totale dei danni, delle spese, dei prestiti da restituire e degli interessi da pagare sommava a 2 milioni di marchi del 1945 e tale perdita non fu mai più pareggiata. Certamente l'amarezza per il torto subito dagli ex alleati non alimentò tentativi di facili ritorsioni verso i vecchi nemici. Il governo di Rio de Janeiro, che aveva confiscato all'inizio della guerra tutti i beni dei paesi e dei cittadini tedeschi, italiani e giapponesi, superò ogni rancore e restituì tutti i beni sequestrati ai legittimi proprietari. Con questo gesto terminarono tutte le vicende aperte con l'inizio della Seconda Guerra Mondiale ed il Brasile, che aveva vinto la guerra, finì per pagare un conto fin troppo elevato. Ed ora ecco l'inizio della cerimonia, al termine della quale intervisteremo alcuni degli intervenuti, tra i quali l'ambasciatore del Brasile in Italia Ricardo Neiva Tavares. Senhoras e senhores, bom dia. Neste momento, daremos início à cerimônia de entrega da condecoração da Ordem do Mérito Judiciário Militar, concedida pelo Superior Tribunal Militar Brasileiro à cidade de Tarquinia. Solicitamos aos presentes a gentileza de ocuparem os seus lugares. Signori e signori, buongiorno. In questo istante diamo inizio alla cerimonia di consegna dell'onorificenza dell'Ordine al Merito Giudiziario Militare, concessa dal Superior Tribunale Militare Brasiliano alla città di Tarquinia. Encontra-se no local da cerimônia o excelentíssimo senhor Renato Bacciarali, vice-prefeito da cidade de Tarquinia, o excelentíssimo senhor Ricardo Neiva Tavares, embaixador do Brasil na Itália, o excelentíssimo senhor General de Exército Raimundo Nonato de Cerqueira Filho, ministro-presidente do Superior Tribunal Militar Brasileiro, acompanhado dos excelentíssimos senhores ministros do Superior Tribunal Militar, Dr. José Coelho Ferreira, tenente brigadeiro do Ar William de Oliveira Barros e almirante de esquadra Marcos Vinícius Oliveira dos Santos, além dos ilustríssimos senhores ativos militares
militares do Brasil na Itália, capitão de mar-guerra Paulo Volpini Castanheiro, adjunto naval, coronel Mário Felizardo Medina, adjunto do Exército, e coronel Frederico Alberto Marcondes Felipe, adjunto de Defesa e Aeronáutico. Prendono parte a questa cerimonia Sua Eccellenza il Vice Sindaco di Tarquinia, Dottor Renato Cacciari, Sua Eccellenza l'Ambasciatore del Brasile in Italia, Dottor Riccardo Neiva Tavares, Sua Eccellenza il Ministro Presidente del Superiore Tribunale Militare, Generale del Corpo d'Armata, Raimundo Nonato de Cerqueira Filho, accompagnato dalle loro eccellenze i Ministri del Supremo Tribunale Militare, Dottor José Coelho Ferreira, Generale di Squadra Aérea, Coelho de Oliveira Barros, e Amirale di Squadra, Marcos Vinícius de Oliveira dos Santos, oltre agli illustrissimi signori addetti delle Forze Armate Brasiliane, Capitano Vascello, Paulo Volpini Castanheiro, addetto navale, Colonnello Mário Felizardo Medina, addetto militare, e Colonnello Pilota, Frederico Alberto Marcondes Felipe, addetto per la difesa e aeronautica. Pelo alvará, força de lei de 1º de abril de 1808, Dom João, príncipe regente de Portugal, criou na cidade do Rio de Janeiro o Conselho Supremo Militar e de Justiça, origem da atual Justiça Militar Brasileira, a mais antiga do país, que no corrente ano completou o seu 206º aniversário. Tramite il decreto avente forza di legge del 1 aprile 1808, Giovanni de Braganza, principe reggente di Portogallo, creò nella città di Rio de Janeiro il Consiglio Supremo Militare e di Giustizia, genesi dell'attuale giustizia militare brasiliana, la più antica del paese, di cui quest'anno ricorre il 206º anniversario. Ouviremos o hino nacional brasileiro e, em seguida, o hino nacional italiano. Sentiremo l'ino nazionale brasiliano, a seguire l'ino nazionale italiano.
Tarquínia para o uso da palavra. Il vice-sindaco di Tarquinia farà uso della parola. Buongiorno a tutti. È con grande soddisfazione che porgo il benvenuto a Sua Eccellenza Riccardo Neiva Tavares, agli illustri ministri del Superiore Tribunale Militare, agli addetti militari brasiliani in Italia, alle autorità civili e militari, alle persone presenti qui nella sala consiliare del Palazzo Comunale. Questa felice circostanza mi offre l'occasione di constatare ancora una volta i sentimenti di vicinanza che esistono tra la comunità tarquiniese e il popolo brasiliano, e allo stesso tempo mi dà l'opportunità di rinnovare il mio affetto sincero e la grande stima che sento per quel grande paese che è il Brasile. A nome della mia città vi ringrazio per averle consegnato la prestigiosa onorificenza all'ordine al merito giudiziario militare, onorificenza che, se non erro, è stata consegnata solo alle altre due città italiane, Pisa e Pistoia. Il Brasile diede un contributo fondamentale per la liberazione dell'Italia dall'oppressione nazifascista. Furono infatti 25.000 i soldati brasiliani che combatterono insieme alle forze alleate sul suolo della nostra penisola. L'aeroporto militare di Tarquinia, durante la Seconda Guerra Mondiale, fu sede del primo gruppo caccia e delle forze di spedizione brasiliane. 350 uomini, tra cui 48 piloti, che lottarono e in alcuni casi diedero la vita per gli ideali di libertà e giustizia. A chi si è sacrificato per gli altri e per una nazione che non era la propria, dobbiamo un ringraziamento pieno e in ogni maniera, perché rappresenta un esempio nobile e forse irraggiungibile. Questa cerimonia soffia via la polvere che il tempo deposita sulla storia. Sono infatti passati quasi 70 anni da quei terribili mesi che vedevano l'Italia spaccata in due, e diventa difficile immaginare quel periodo se non si alimenta il fuoco della memoria. Oggi è quindi una grande giornata, grande valore simbolico, che ci permette di ricordare con grande emozione le gesta degli avventori brasiliani, che contribuirono a rendere libera l'Italia e a farne una repubblica democratica. Concludo rinnovando i miei saluti e quelli della città di Tarquinia e lasciando la parola agli altri illustri ospiti. Grazie. É com grande satisfação que apresento as boas-vindas à Sua Excelência, o embaixador Ricardo Neiva Tavares, aos ilustres ministros do Superior Tribunal Militar, aos adidos militares brasileiros na Itália, às autoridades civis e militares e aos demais cidadãos aqui presentes. Esta feliz circunstância me oferece a oportunidade de constatar mais uma vez o sentimento de proximidade que existe entre a comunidade da cidade de Tarquínia e o povo brasileiro, e ao mesmo tempo me dá a oportunidade de renovar o meu sincero afeto e a grande estima que sinto por aquele grande país que é o Brasil. Em nome da cidade, agradeço às vossas excelências por ter entregue a importante comenda da Ordem do Mérito Judiciário Militar. Comenda que, se não me engano, foi entregue somente a outras duas cidades italianas, Pisa e Pistoia. O Brasil deu uma contribuição fundamental à libertação da Itália da opressão nazifascista. Foram 25.000 os soldados brasileiros que combateram junto às forças aliadas no solo da nossa península. O aeroporto militar de Tarquínia, durante a Segunda Guerra Mundial, foi sede do primeiro grupo de aviação de caça e da Força Expedicionária Brasileira. 350 homens, entre os quais 48 pilotos, que
que lutaram, em alguns casos, deram a vida para defender os ideais de liberdade e justiça. A quem se sacrificou para os outros e para uma nação que não era sua, devemos um agradecimento pleno e sincero, porque representa um exemplo de nobreza talvez inatingível. Esta cerimônia sopra a poeira que o tempo depositou sobre a história. Passaram-se quase 70 anos após aqueles tempos terríveis, quando a Itália ainda era dividida em duas partes, sendo difícil imaginar naquele período se o fogo da memória não for alimentado. Hoje, portanto, é um dia que se reveste de grande valor histórico, que nos permite relembrar com grande emoção os feitos dos pilotos brasileiros que contribuíram para a libertação da Itália e para torná-la uma república democrática. Encerro renovando os meus votos de estima e consideração, como também os da cidade de Tarquínia, passando a palavra aos ilustres hóspedes. O ministro-presidente do Superior Tribunal Militar Brasileiro fará uso da palavra. O ministro-presidente do Superior Tribunal Militar Brasileiro fará uso da palavra. Excelentíssimo senhor Renato Bacciardi, vice-prefeito da cidade de Tarquínia, excelentíssimo senhor Ricardo Neiva Tavares, embaixador do Brasil na Itália, excelentíssimos senhores ministros do Superior Tribunal Militar que me acompanham, senhores adidos militares da Marinha, do Exército e da Aeronáutica acreditados na Itália, digníssimas autoridades, senhoras e senhores. A semente do radicalismo foi lançada no solo fértil da desesperança de um povo limitado em sua liberdade pelo Tratado de Versalhes, assinado em 1919, após a Primeira Guerra Mundial, o que colaborou significativamente para a proliferação de regimes totalitários com forte discurso nacionalista, mas que em verdade buscava o poder pelo poder e a ascensão de líderes que, hipnotizando as massas incautas, eram guindados à condição de salvadores da pátria. Il seme del radicalismo piantato nel terreno fertile della disperazione di un popolo limitato nella sua libertà dal Trattato di Versalles del 1919 a seguito della Prima Guerra Mondiale contribuì significativamente alla proliferazione di regimi totalitari a forti connotazioni nazionaliste che in realtà erano alla ricerca del potere per il potere e all'ascesa di leaders che, ipnotizzando le masse ignare, si elevavano alla condizione di salvatore della patria. O nefasto resultado dessa política visionária e belicista provocou a eclosão da Segunda Guerra Mundial, unindo o mundo contra o chamado eixo. Il risultato nefasto di questa politica visionaria e guerrafondaia provocò lo scoppio della Seconda Guerra Mondiale, unendo il mondo contro il cosiddetto asse. O Brasil não se omitiu ao chamamento dos aliados, constituindo a Força Expedicionária Brasileira, que, juntamente com o primeiro grupo de aviação de caça e a primeira esquadrilha de ligação e observação da Força Aérea Brasileira, atuou nos campos da Itália nos anos de 1944 e 1945. Il Brasile non si omisse alla chiamata degli alleati, costituì la Forza di Spedizione Brasiliana che, di concerto con il primo gruppo di azione caccia e la prima squadriglia collegamenti e osservazioni della Forza Aerea Brasiliana, operò nei campi di battaglia italiani negli anni 1944 e 1945. Nesse mesmo período, a Justiça Militar do Brasil se fez representar por duas auditorias, que funcionaram junto à própria empregada, atuando em 271 processos. Nello stesso periodo, la giustizia militare del Brasile si fece rappresentare da due tribunali che svolsero le proprie funzioni presso la truppa impiegata, celebrando 271 processi. Embora essas auditorias, no exercício de
suas atividades judicantes, junto à primeira divisão de infantaria expedicionária brasileira, tenha se deslocado constantemente a fim de realizar diligências e instruções de processos, também ocuparam sedes fixas em postos de comando de unidades empenhadas em combate em acampamentos ou acantonamentos, nas localidades de Bagnoli, subúrbio de Nápoles, Tarquínia, no convento de São Francisco de Assis, Vada, São Rossore, na região de Pisa, Pistoia, inicialmente no quartel semi-destruído do Regimento de Paraquedistas Italiano, em Casermete, e posteriormente em Caserna Francesco Ferrucci, destroçada pelos bombardeiros, e ainda Pavana, e nos Apeninos, onde os processos foram mais numerosos, incluindo também Vignola e Alessandria, sendo esta última a primeira sede da Justiça Militar Brasileira de primeira instância e instalada na Europa após o término das hostilidades. E, finalmente, em Francolise, na região de Santa Maria Capua Vetere. Sebbene questi tribunali, nell'esercizio delle proprie attività giudicanti, presso la prima divisione di fanteria istituzionale brasiliana, si siano spostati costantemente al fine di compiere atti ed istruire i processi, occupavano anche sedi fisse presso i comandi delle unità impegnate in combattimenti, in accampamenti o in alloggi militari temporanei, nelle località di Bagnoli, alla periferia di Napoli, Tarquinia, presso il convento di San Francesco d'Assisi, Vada, San Rossore, in provincia di Pisa, Pistoia, prima presso la sede semidistrutta del Reggimento Paracadutisti Italiano, in località Casermente, e successivamente presso la caserma Francesco Ferrucci, danneggiata dai bombardamenti, ed ancora Paola negli Appennini, dove i processi furono più numerosi, includendo anche Vignola e Alessandria, quest'ultima prima sede della giustizia militare brasiliana di prima istanza installata in Europa dopo il termine delle ostilità, e infine la Francolise del territorio di Santa Maria Capua Vetere. Pela hospitalidade, apoio, carinho e simpatia com que os nossos militares da Força Expedicionária Brasileira e integrantes da Justiça Militar do Brasil foram recebidos deste país por ocasião do segundo e maior conflito mundial, comprovando o valor e a grandeza do povo italiano, é que o Superior Tribunal Militar, por intermédio do Conselho da Ordem do Mérito Judiciário Militar, resolveu conceder especial reconhecimento à cidade de Tarquínia, que de forma fraterna e gentil também abrigou as auditorias da nossa Justiça Castrense e as Forças Armadas Brasileiras em sua área de jurisdição, naquele momento tão difícil de sua história. E per l'ospitalità, il supporto aperto e la simpatia con cui furono accolti in questo paese i nostri militari della fede e i componenti della giustizia militare del Brasile durante il secondo e più grande conflitto mondiale, il Superiore Tribunale Militare, tramite il Consiglio dell'Ordine al Merito Giudiziario Militare, ha deliberato come riconoscimento al valore e alla generosità del popolo italiano di concedere speciale omaggio alla città di Tarquinia, che in quel momento così difficile della sua storia, in modo fraterno e gentile, tanto bene ha accolto i tribunali della nostra magistratura castrense e le forze armate brasiliane nella propria area di giurisdizione. Motivados por esse grandioso gesto do passado, é que nesta solenidade desejamos agradecer e homenagear a cidade de Tarquínia e seus cidadãos, condecorando seu honrado estandarte, valoroso símbolo da heróica resistência e significativa luta de seu povo em prol da liberdade. Con questa cerimonia, motivati da questo grandioso gesto del passato, desideriamo esprimere la nostra riconoscenza e l'omaggio alla città di Tarquinia e ai suoi cittadini, decorando il suo onorato valoroso simbolo dell'eroica resistenza e della significativa lotta del suo popolo in favore della libertà. A chegada do primeiro escalão da primeira divisão de infantaria expedicionária brasileira a Tarquínia ocorreu a 5 de agosto de 1944, com todo o seu efetivo e meios, seguindo-se o desembarque do primeiro grupo de aviação de caça da Força Aérea Brasileira
inicialmente em Livorno, a 6 de outubro de 1944, e imediatamente se transferindo para a base aérea de Tarquínia, onde passou a integrar o 350º Grupo de Caça dos Estados Unidos da América, com a denominação de 1º Esquadrão de Caça Brasileiro. Essa atuação conjunta foi decisiva para a libertação de Tarquínia das mãos do inimigo. L'arrivo a Tarquínia del primo scaglione della prima divisione di fanteria spedizionale brasiliana, con tutti i suoi mezzi e personali, avvenne il 5 agosto 1944, al quale seguì il 6 ottobre dello stesso anno lo sbarco a Livorno del primo gruppo di azione caccia della Forza Aerea Brasiliana, che immediatamente si trasferì presso la base aerea di Tarquínia, dove divenne parte integrante del 350º Fighter Group statunitense, sotto la denominazione di First Brazilian Fighter Squadron. Questa attività congiunta fu decisiva per la liberazione di Tarquínia dalle mani del nemico. A Justiça Militar do Brasil, criada pelo decreto de Dom João, príncipe regente de Portugal, a 1º de abril de 1808, é a mais antiga Corte de Justiça do nosso país, cujos jurisdicionários são os militares das Forças Armadas, sendo pioneira em iniciativas importantes e inovadoras para o judiciário brasileiro. La giustizia militare del Brasile, creata con il decreto di Don Giovanni, principe reggente del Portogallo, il 1 aprile 1808, è la più antica corte di giustizia del nostro paese. Alla sua giurisdizione sono sottoposti i militari delle forze armate ed è pionieristica in iniziative importanti ed innovative per la magistratura brasiliana. Com 216 anos de laboriosa existência, nossa justiça castrense participou ativamente de todos os eventos mais importantes da história do Brasil, colaborando para o engrandecimento do Poder Judiciário Nacional, ao qual pertence desde a Constituição de 1934. Durante i suoi 206 anni di laboriosa esistenza, la nostra magistratura castrense ha partecipato attivamente a tutti gli eventi più importanti della storia del Brasile, collaborando alla crescita del potere giudiziario nazionale, del quale fa parte sin dalla Costituzione brasiliana del 1934. A Ordem do Mérito Judiciário Militar comenta e distingue as personalidades, organizações e instituições que tenham prestado serviço de relevância, ou sejam cretoras de tal homenagem, por parte da Justiça Militar do Brasil, foi criada a 12 de junho de 1957, por ocasião das comemorações de seus 150 anos. L'ordine al merito giudiziario militare, un'onorificenza che distingue le personalità, le organizzazioni e le istituzioni che abbiano prestato servizi rilevanti o si siano rese degni di tale omaggio da parte della giustizia militare del Brasile, è stata creata il 12 giugno 1957, in occasione delle commemorazioni per i suoi 150 anni. Finalizando, desejo agradecer o excelente apoio prestado pelo prefeito e vice-prefeito de Tarquínia a este evento, a ilustre presença das autoridades e convidados e de forma superlativa enaltecer a cidade de Tarquínia e seus cidadãos representados nesta cerimônia por seu valoroso e honrado estandarte, motivos maiores desta especial homenagem. Concludendo, desidero ringraziare per l'eccellente contributo prestato dal Sindaco e dal Vice Sindaco di Tarquínia per la realizzazione di questo evento, per l'illustre presenza delle autorità e degli intervenuti e in modo superlativo incomiare la città di Tarquínia e i suoi cittadini che sono lo scopo principale di questo omaggio, in questa cerimonia rappresentati dal loro valoroso e onorato compagno. Vida longa a nossa Justiça Militar, a fim de que o Brasil possa contar sempre com a sua competente, célere, eficaz, econômica e precisa prestação jurisdicional e assim poder colaborar com sua atuação proativa e fecunda para a manutenção de forças armadas fortes, disciplinadas e capazes de garantir a soberania e as instituições democráticas do nosso Brasil. Lunga vita alla nostra giustizia militare, affinché il Brasile possa sempre contare con la sua competente, veloce, efficace
forze armate forti, disciplinati e capaci nel garantire la sovranità e le istituzioni democratiche del nostro Brasil. A todos os nossos irmãos italianos, auguramos a paz, o progresso e a felicidade sob as bênçãos de Deus. Nossa história nos une. Muito obrigado. A tutti i nostri fratelli italiani auguriamo pace, progresso e felicità sotto la benedizione di Dio. La nostra storia ci unisce. Grazie mille. O embaixador do Brasil na Itália fará uso da palavra. O embaixador do Brasil em Itália fará uso da palavra. Signor Vice Sindaco Renato Bacciani, signor Presidente, signori Ministri Superiori Tribunali Militari, signori addetti militari, autorità presenti, signore e signori. Ho accolto con grande soddisfazione l'informazione che il Superiore Tribunale Militare del Brasile, massimo grado della giustizia militare del Paese, aveva deciso di concedere l'ordine al merito giudiziario militare brasiliano alla città di Tarquínia, unitamente ad altre città storicamente legate al tribunale e alle truppe brasiliane che combatterono per la liberazione dell'Italia. Tarquínia sarà sempre ricordata in Brasile come base operativa della nostra forza aerea, allora giovane, punto di partenza di importanti missioni compiute dalla FAB nei cieli d'Italia. Sin dall'inizio della partecipazione brasiliana alla guerra, i nostri piloti diedero ripetute dimostrazioni di coraggio e di impegno per la causa della libertà. Tarquínia è legata inoltre alla memoria della forza di spedizione brasiliana che, sbarcata a Napoli, raggiunse questa città per incorporarsi nelle altre truppe alleate. Fu così che, partendo da Tarquínia, molti brasiliani arrivarono alla linea gotica, dove si distinsero in battaglia con Montese e Montecastello. Tarquínia fu anche sede dei tribunali della giustizia militare brasiliana nel fronte italiano, e questo creò un vincolo storico speciale tra la città e la nostra più alta corte militare. Per una città come Tarquínia, le cui origini risalgono a migliaia di anni, come testimone di significativo patrimonio storico locale, la presenza brasiliana può essere stata breve. Fu tuttavia profonda, in quanto contribuì a ristabilire l'indipendenza dell'Italia e a garantire la libertà a tutti gli italiani. Sono certo che con un sentimento di grande apprezzamento e riconoscenza che i più alti rappresentanti del Superiore Tribunale Militare Brasiliano oggi sono qui per concedere quell'importante onorificenza. Grazie. A Ordem do Mérito Judiciário Militar, criada pelo Superior Tribunal Militar do Brasil, em sessão de 12 de junho de 1957, é concedida a integrantes da Justiça Militar Brasileira que tenham se destacado no desempenho de suas atribuições e não tenham recebido quaisquer comissões, a magistrados, juristas, integrantes das Forças Armadas e de outras instituições, públicas ou privadas, brasileiras ou estrangeiras, que pelos serviços prestados se tenham tornado credoras de homenagens da Justiça Militar Brasileira. E a cidadãos, brasileiros ou estrangeiros, que tenham prestado reconhecidos serviços ou demonstrado excepcional apreço à Justiça Militar Brasileira. Podem também ser agraciados com as insígnias da Ordem do Mérito Judiciário Militar as instituições e organizações, públicas ou privadas, brasileiras ou estrangeiras, representadas com suas bandeiras ou estandartes,
por ações que as credenciem a este pleito de reconhecimento. A Ordem do Mérito Judiciário Militar possui os seguintes graus: Gran Cruz, Alta Distinção e Bons Serviços. L'Ordine ao Mérito Giudiziario Militare, creato dal Superiore Tribunale Militare di Brasile nella sessione del 12 giugno 1957, è conferito a componenti della giustizia militare brasiliana che si siano distinti nello svolgimento delle proprie attribuzioni e che non siano stati sottoposti a alcuna punizione. A magistrati, giuristi, componenti delle forze armate e di altre istituzioni, pubbliche o private, brasiliane o estere, che per i servizi prestati si siano dimostrati degni dell'omaggio della giustizia militare brasiliana e a cittadini brasiliani o stranieri che abbiano prestato riconosciuti servizi o dimostrato eccezionale apprezzamento per la giustizia militare brasiliana. Possono anche essere onorati con la insegna dell'Ordine al Mérito Giudiziario Militare le istituzioni e le organizzazioni pubbliche o private, brasiliane o estere, rappresentate dalla propria bandiera o standard, per azioni che le accreditano a questo gesto di riconoscimento. L'Ordine al Mérito Giudiziario Militare è suddiviso nei seguenti gradi onorifici: Gran Croce, Alte distinzioni e buoni servizi. Ato de concessão. O Conselho da Ordem do Mérito Judiciário Militar, considerando o incondicional apreço, estreita colaboração e excepcionais serviços prestados à Justiça Militar Brasileira pela cidade de Tarquínia durante a Segunda Guerra Mundial, resolveu, em sua 156ª sessão ordinária, admitir em seus quadros a cidade de Tarquínia. Ato di concessione. Il Consiglio dell'Ordine al Mérito Giudiziario Militare, considerato l'apprezzamento incondizionato, la stretta collaborazione e gli eccezionali servizi prestati alla giustizia militare brasiliana dalla città di Pisa durante la Seconda Guerra Mondiale, delibera nella sua 156ª sessione ordinaria a mettere nei suoi quadri la città di Tarquínia. Ministro-Presidente do Superior Tribunal Militar, General de Exército Raimundo Nonato de Cerqueira Filho, fará a entrega de uma placa em homenagem à cidade de Tarquínia. Il
Ministro Presidente del Superiore Tribunale Militare, Generale di Corpo d'Armata, Raimundo Nonato Cristina Figlio, consegnerà una targa come omaggio alla città di Tarquinia. O vice-prefeito da cidade de Tarquínia agradece a presença do embaixador do Brasil na Itália, do ministro-presidente do Superior Tribunal Militar, de sua comitiva e de todos os participantes. Está encerrada a cerimônia. Il vice-sindaco di Tarquinia ringrazia la presenza dell'ambasciatore del Brasile in Italia, del ministro-presidente del Superiore Tribunale Militare, della sua delegazione e di tutti gli intervenuti. La cerimonia è conclusa. Ricardo Neiva Tavares, ambasciatore del Brasile in Italia. Pistoia, Pisa, Tarquinia, quasi 70 anni dopo. Che cosa significa per voi? Io credo che significa un rafforzamento dell'amicizia, della cooperazione fra il Brasile e l'Italia. Queste tre città sono legate alla guerra e alla memoria dei brasiliani e alla memoria degli italiani e hanno partecipato alla parte, non solo al combattere, però anche la parte giuridica, giudiziaria, perché in queste tre città c'erano rappresentanze della giustizia militare brasiliana. Quindi io credo che 70 anni dopo, con questa onorificenza, è un modo di simbolizzare e di rafforzare questa amicizia che unisce i nostri due paesi. Tarquinia perché? Perché Tarquinia è, soprattutto nel caso della Forza Aerea Brasiliana, è stata la città dove partevano i brasiliani che combattevano in questo periodo per l'Italia e per la libertà. E anche, come dicevo, era una delle tre città legate alla giustizia militare brasiliana, dove i tribunali brasiliani stavano in questo periodo. Quindi è una città molto importante in queste due ragioni, e anche perché la forza di spedizioni brasiliana è passata Il significato del monumento votivo di Pistoia per voi è particolare perché è stato costruito e mantenuto dal governo brasiliano tramite l'ambasciata di Roma. È un simbolo molto, molto importante. Noi abbiamo altri monumenti in Italia che ricordano questo periodo, però il monumento votivo è particolarmente simbolico perché in quest'area dove era il cimitero brasiliano. Oggi i corpi dei soldati furono già trasferiti al Brasile da molti anni fa, però rimane un corpo di un soldato sconosciuto nel monumento. Quindi c'è è un monumento molto, molto simbolico, è stato fatto da un architetto importante brasiliano che ha lavorato anche nel Ministero degli Affari Esteri del Brasile, Olavo Redic de Campos. C'è un piccolo museo nel monumento e pensiamo in questo momento a aumentare e creare un po' più di condizioni per essere anche un punto di visitazione per il pubblico interessato a questo periodo della storia.
e a ricordo quindi dell'intervento degli alleati, in particolare vostro, in questa zona a difesa della libertà e dell'indipendenza, non solo in Italia ma anche nel resto del mondo. Ambasciatore, vorrei ricordare una piccola cosa, perché nell'ambito di questa serie diciamo, di riconoscimenti che avete dato qui in Italia toccano in particolar modo, cioè nel senso che per il Brasile, seppur vincitore della guerra, fu un epilogo alla fine un pochino amaro, un po' amaro, non essendo ammessi alla trattativa per il riconoscimento dei danni di guerra. Nonostante ciò, all'epoca, allora, 70 anni fa o negli anni a seguire, non foste, diciamo, non aveste ritorsioni nei confronti né degli alleati e né tantomeno di quelli che all'epoca erano stati vostri, diciamo, vostri nemici, tanto più che riconsegnaste sia a italiani, tedeschi e giapponesi tutti i beni che furono requisiti prima diciamo, nel momento in cui entravate in guerra. Tra l'altro pagaste poi dopo tutti i debiti di guerra fino alla fine, fino al 1950 e passa 1954 agli Stati Uniti per il prestito che vi aveva fatto all'inizio, all'entrata della guerra. Questo lungo preambolo che ha toccato in particolar modo e continua a toccare un po' anche gli italiani, nonostante quell'epilogo amaro non faceste ritorsioni all'epoca e oggi continuate a dare riconoscimenti. Certo, io credo che noi non siamo entrati nella guerra cercando un tipo di una specie di retribuzione. Io credo che noi siamo entrati nella guerra per la difesa della libertà, dell'indipendenza dell'Italia, abbiamo lottato a fianco con i partigiani e questo io credo che noi abbiamo, alla fine della guerra, avuto una riconoscenza molto più importante dagli italiani. Io credo che noi abbiamo avuto il cuore degli italiani. E io conosco molte famiglie che sono discendenti di famiglie che sono stati creati in questo momento. Un soldato brasiliano che si è sposato a una signora italiana e questo ha creato ancora un legame di più. Quindi questa questione credo che non è veramente una questione importante. Noi abbiamo una riconoscenza degli italiani per quello che abbiamo fatto e questo io credo è il più importante legame e la conseguenza di questo periodo. Prima di concludere la ringraziamo per la sua disponibilità, passiamo brevemente ad un altro argomento, i campionati del mondo di calcio. Che cosa significano per voi? Mi perdoni ma la domanda è d'obbligo. Certo, no, io spero che faremo un bellissimo campionato. Abbiamo organizzato un campionato nel 1950 e è la prima volta dopo il 50 che organizziamo ancora il campionato. Vedremo quale sarà il risultato. Io come tifoso brasiliano spero che il Brasile nella fine sarà il vincitore, però vediamo, il più importante è che la competizione sia giusta per tutti e che tutti io so che l'Italia farà il suo primo partito in Manaus, che è una città dove l'umidità e il calore fanno un po' paura agli europei, però lo stadio è stato costruito molto moderno e ha anche una possibilità di passaggio dell'aria che fa un po' una specie di aria condizionata naturale e credo che questo faciliterà la partecipazione italiana. Io so che l'Italia sarà a Mangaratiba, vicino a Rio de Janeiro, che è un bellissimo posto per prepararsi, quindi spero che l'Italia farà molto bene, però che nella fine il Brasile, come tifoso brasiliano, mi perdoni, però spero che alla fine il Brasile sarà
speriamo tutti in una finale Italia-Brasile, che è classica. Iniziative dell'ambasciata di Roma per i brasiliani in Italia e per gli italiani che vogliono andare in Brasile in occasione dei campionati del mondo? Bene, cerchiamo di dare più informazioni possibili, di fare spero che le persone saranno interessate, faranno un bel viaggio. Il Brasile, ci sono 12 città dove il campionato sarà realizzato, bellissime città, e credo quindi che sarà un piacere per cui decide di andare al Brasile in questo periodo. Grazie. Vice Sindaco di Tarquinia, Renato Bacciardi, una onorificenza importante per un periodo, diciamo, non felice, un periodo triste della storia nazionale e per il mondo. Come ricordavamo prima, i brasiliani però sono stati estremamente generosi sia all'epoca che oggi, in questo continuare a dare riconoscimenti all'Italia, un paese sì che ha collaborato poi dopo con loro, ma che alla fine, all'inizio, erano nemici. Beh, è stato detto prima dalle parole mie e di chi ha parlato appunto dopo di me, ricordando questi 70 anni di storia. Abbiamo dato una rispolverata. I brasiliani sono venuti qui e hanno lottato al nostro fianco su un territorio nuovo, diverso per loro, fuori dalla loro nazione, ma per uno scopo essenziale, che era quello della libertà, dei valori della democrazia. La conclusione della Seconda Guerra Mondiale ha sancito questo, e i rapporti che ci sono oggi tra l'Italia e il Brasile ne sono la testimonianza. E per Tarquinia che cosa significa questo riconoscimento, questo ringraziamento sia alla città che il riconoscimento al Gonfalone? Ma sicuramente questa è un'onorificenza ricevuta dal comune, dalla città di Tarquinia, importante. Non è che si danno tutti i giorni o si ricevono, nel caso nostro, tutti i giorni. Noi siamo stati il terzo comune, la terza città che ha ricevuto questa onorificenza, e di questo ne siamo molto molto grati. Grazie. Una parola con il presidente del Tribunale Militare, che quindi ha dato, diciamo, questo riconoscimento alla città di Tarquinia, oltre che a quelle di Pistoia e Pisa. La collaborazione di cui oggi ringraziate l'Italia, in particolare questa città, in che cosa materialmente si espresse allora? Como é que foi realmente, Excelência, a colaboração entre o Tribunal Militar e os cidadãos daqui de Tarquinia? A Justiça Militar, ela sempre acompanhava o deslocamento da Força Expedicionária Brasileira. E esta cidade em especial, não só para as forças brasileiras, como também para a Justiça Militar, foi muito importante pelo apoio che nós tivemos da popolação naquela época da guerra. La giustizia militare andava sempre dietro a quella che era la forza di spedizione brasiliana, e in questa città la collaborazione appunto tra la giustizia militare e la popolazione fu molto grande. Grazie.
Essa é uma homenagem à antiga base aérea da Força Aérea Brasileira na cidade de Tarquínio. Questo è un omaggio all'antica base aerea della Forza Aerea Brasiliana alla città di Tarquínio. Excelentíssimo senhor Renato Baxiardi, vice-prefeito da cidade de Tarquínio, excelentíssimo senhor embaixador Ricardo Neiva Tavares, embaixador do Brasil na Itália, excelentíssimos senhores ministros do Superior Tribunal Militar, senhores adidos militares brasileiros credenciados na Itália, demais autoridades, minhas senhoras e meus senhores. Illustrissimo signor Renato Baxiardi, vice-sindaco della città di Tarquínio. Eccellentissimo signor Riccardo Neiva Tavares, ambasciatore del Brasile in Italia. Eccellentissimi signori ministri del Superiore Tribunale Militare. Signori addetti militari brasiliani in Italia, signori e signore qui presenti. Com muita satisfação e orgulho, tenho a grata honra de prestar essa significativa homenagem à cidade de Tarquínio, em nome do primeiro grupo de aviação de caça e de todos os militares e civis da Força Aérea Brasileira. Con grande soddisfazione e orgoglio ho l'onore di prestare questo significativo omaggio a nome del primo gruppo caccia e di tutti i militari e i civili della Forza Aérea Brasiliana alla città di Tarquínio. Durante a Segunda Guerra Mundial, juntamente com o efetivo do Exército, o Brasil enviou um grupamento de 350 militares da Força Aérea. Esse grupamento composto por 48 pilotos e pessoal de apoio que desembarcaram no porto da cidade de Livorno em 6 de outubro de 1944. De imediato foram transferidos para a então base aérea de Tarquínio, local onde estamos neste presente momento, e quando a ocasião foram iniciadas efetivamente as atividades do primeiro grupo de aviação de caça da Força Expedicionária Brasileira no Teatro de Operações do Mediterrâneo. Durante la Seconda Guerra Mondiale, insieme all'effettivo dell'esercito, il Brasile inviò un gruppo di 350 militari della Forza Aérea, composto da 48 piloti e personale di supporto, che sbarcò nel porto della città di Livorno il 6 ottobre del 1944. In seguito i componenti del gruppo furono trasferiti presso l'allora base aerea di Tarquínio, luogo dove siamo in questo momento, quando ebbero inizio effettivamente le attività del primo gruppo caccia e della Forza di Spedizione Brasiliana nel teatro delle operazioni del Mediterraneo. Após passados quase 70 anos, estamos de volta. Mais uma vez agradecer todo o apoio e a gentil hospitalidade desta importante cidade, o que muito contribuiu para o sucesso das nossas operações aéreas em prol da total liberação do povo italiano da opressora invasão nazista durante aquele conflitto bellico. Dopo quasi 70 anni siamo tornati per ringraziare ancora una volta tutto l'appoggio e la gentile ospitalità di questa importante città, che ha molto contribuito al successo delle nostre operazioni aeree, a favore della totale liberazione del popolo italiano dall'opprimente invasione nazista durante quel conflitto bellico. Àquela ocasião, o grupo de caça teve 22 baixas. 5 pilotos foram mortos, abatidos pela artilharia antiaérea. 8 tiveram seus aviões atingidos e saltaram de paraquedas sobre o território inimigo, sendo que 3 deles foram aprisionados
em campos de concentrações alemães e libertados ao final da guerra. 6 pilotos foram afastados de voo por indicação médica, devido a esgotamento físico, e outros 3 faleceram em outros acidentes de aviação. In tale occasione, il gruppo caccia soffrì 22 perdite. 5 piloti furono abbattuti dall'artiglieria antiaerea. 8 ebbero il loro aereo colpito e furono costretti a lanciarsi con il paracadute sul territorio nemico, 3 dei quali furono imprigionati nei campi di concentramento tedeschi e liberati alla fine della guerra. 6 furono rimossi dal volo su indicazione medica a causa dell'esaurimento fisico e 3 morirono in incidenti aerei. Portanto, senhor prefeito, com respeito e orgulho, passo às suas dignas mãos uma réplica da flâmula do primeiro grupo de aviação de caça, hasteada neste sítio histórico em outubro de 1944, especialmente confeccionada para esta emblemática ocasião. Que este tradicional símbolo sirva para cada vez mais estreitar os laços de fraternidade e carinho que unem as nossas forças armadas e os nossos países. Pertanto, signor Vice Sindaco, con rispetto e orgoglio, passo nelle sue degne mani una copia del gallardetto del primo gruppo caccia, issato in questo sito storico nell'ottobre del 1944, realizzata appositamente per questa emblematica occasione. Che questo simbolo tradizionale serva sempre più a rafforzare i legami di fratellanza e affetto che uniscono le nostre forze armate e i nostri paesi. Eu gostaria ainda de prestar uma singela homenagem ao senhor Mário Belli, membro honorário da Força Aérea Brasileira, em reconhecimento aos serviços prestados à nossa instituição e como também ao Superior Tribunal Militar. Vorrei anche rendere l'omaggio all'onorevole Mauro Belli, membro onorario della Forza Aerea Brasiliana, in riconoscimento del suo servizio alla nostra istituzione e anche dal Superiore Tribunale Militare. Mauro Belli. Gratulazioni. Senhor prefeito, eu peço ainda a devida permissão para que seja depositada uma coroa de flores neste inolvidável local, em homenagem àqueles brasileiros que, em nome da democracia e da liberdade dos povos, tombaram em solo italiano. E para tal eu convidarei com a devida permissão o nosso embaixador. Chiedo anche al signore Vice Sindaco il permesso di deporre una corona di fiori in questo indimenticabile luogo in omaggio a quei brasiliani che in nome della democrazia e della libertà dei popoli perirono sul suolo italiano. Embaixador. Vamos aqui.
anche noi abbiamo portato per lo stesso motivo questa corona di fiori in memoria dei brasiliani che qui sono stati, come anzidetto hanno perso la vita lottando per la libertà del nostro paese. E voglio aggiungere una piccola cosa, consentitemi, anche se l'ora è tarda, voi tutti gli anni venite a Tarquinia a ricordare questi eventi di 70 anni ormai, ma siamo noi che ringraziamo con tutto il cuore tutto il Brasile, l'ambasciatore qui presente, tutte le forze militari, perché hanno aiutato la nostra nazione, Tarquinia, a combattere e a mettere fine a una guerra dolorosa per il nostro popolo. Grazie a voi, popolo brasiliano, e grazie a voi, amici brasiliani. E finalmente, senhoras e senhores, encerrando, eu gostaria de agradecer a todos por esta rara oportunidade na vida de todos nós e que pedir a Deus que nos acompanhe em atividades futuras. Muito obrigado pela presença. Molte grazie per questa rara opportunità nella vita di tutti e che Dio ci accompagni. Queremos tirar uma foto aqui? Você quer foto muito Cabe todo mundo? Uno, due. Mário, depois tu vira pra cá, tá? Tá bem? Agora do lado de lá. Onde está? Sei lá. Mário, depois tu vira pra cá, tá? Deixa eu bater, amiga. Vamos tirar uma foto. Cadê o menino? Aqui é a mais importante das fotos. Olha aqui. Olha aqui. Dona Vitória. Estamos aparecendo? É o maior. Cadê alguém? Grazie.